Il sogno comincia per tutti da bambino quando metti un paio di scarpe e cominci a dare dei calci a un pallone correndo verso una porta Poi cresci sognando valori puri, lealtà, coraggio e una vittoria che non può venire se non grazie al sudore e al rispetto delle regole Poi diventi grande e metti le scarpe da calciatore e continui a sudare, sudare e divertirti dietro quel pallone Ma il calcio ora è malato e fuori da ogni illogica E le ostilità fino agli scontri alla violenza, gli inganni fino all'illecito non hanno nulla a che fare con la purezza che fa battere il cuore ad ogni suo amante Continui a sudare e divertirti E se coltivi in modo puro la passione e il talento che Dio ti ha dato riesci a fare pure qualcosa di buono E' nata Magna Grecia, il nostro contributo ha un calcio migliore Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti